Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio, abbi misericordia di me, pecatore, nel nome del Padre, del Figlio e del Santo Spirito. Re Celeste, Consolatore, lo Spirito di Verità, colui che ovunque è presente e tutto ricolmi, scrigno di tesori e dispensatore di vita, vieni e dimora in noi, e purificaci da ogni macchia e salva, o buono, le nostre anime. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi misericordia di noi. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi misericordia di noi. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi misericordia di noi. Gloria al Padre, al Figlio e al Santo Spirito, e ora e sempre e nei secoli dei secoli. Amin. Santissima Trinità, abbi misericordia di noi. Signore, sii compassionevole di fronte ai nostri peccati. Sovrano, perdona le nostre iniquità. Santo, fisita e guarisci le nostre infermità per il tuo nome. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria al Padre, al Figlio e al Santo Spirito, e ora e sempre e nei secoli dei secoli. Amin. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Daci oggi il nostro pane essenziale, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci esporre in tentazione, ma liberarci dal maligno. Per le preghiere dei nostri Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, abbi misericordia di noi e salvaci.